Quando è l'ora l'incendio di celesti sfere intona sintonie gemelle, degnamente ti sovrasta l'anima. A te che non parvero, perso nelle sue genti immacolate dei suoi occhi, colmi una sete di generazioni, nell'atanor del suo splendente cuore, crocifigi il piombo degli andati giorni, rapito in cielo dalla loro fino di presenza vera. Spazi estivi propaghi intorno, fragranze intonate alla melodia degli angeli, incedi lieve come il sorriso. Tra gli scomposti altari delle sprovviste genti, reciti il frastornato assolo di germoglio in fiore. Benedici la sua voce e il tocco che ricompone stelle, affranto seme di camminarle a fianco. Lo sfarzo della grazia è sussurrarti il sole e narcisi in festa alla volta dei tuoi occhi. Paradiso in terra, d'angeli rivendicato stuolo, perentorio stile di inavvertito ardore e colori in cielo d'umida voglia, incamminati in cuore da gesti veri, come stringerti nell'inesteso abbraccio alla fine del tempo. Tocchi con le tue mani il mio intimo cielo, ebro riguardo d'amore e sorridi certi trasparenti veli che inondano di fame trascendente i petali schiusi del triplice fuoco, attizzato in progressione ardita su per la vertigine scoscesa e impertinenti schizzi. Grida, festanti grida, sfavillanti grida, inoltrata alla soglia del regno, riscosso fiore fiorito in vetta a risonanti sfere. Assenza di sapersi zero, nel seme gravido dei tuoi occhi, fonte, alla quale anneghi nei volti. In mille volti e bevo, finalmente bevo, l'inebriato risorso del vuoto. Grazie a tutti.